Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Oggi apriremo il Fluffy Slime Squishy profumoso, sofficioso, giallo fluo. Andiamo ad aprirlo. Ma è bellissimo, morbidissimo. Vediamo se si allunga tantissimo. Oh, sta cadendo. Oh mamma. Brava ragazza, ha fatto cadere il cellulare. È la vita, ragazzi. Comunque lasciamo perdere. Faccio sempre casino, anche nello scorso video. Sono bravissima. Vabbè. Ora per rendervi l'idea vi faccio vedere un pochino quanto si allunga. Scusate per la luce, ma tanto per farvi rendere un po' conto. Sì. Ma ritorniamo a noi. E scoppietta un sacco fluffy. Ma sentite? Non so in realtà se lo state sentendo, però lo state sentendo. Però vabbè, penso che lo sentite. Allora, si allunga, è super fluffy. E poi, che c'è scritto, prendiamo il tappo. Giallo fluo, sì. Profuma tantissimo, non so che profumo sia, però vabbè. C'erano un sacco di colori, io l'adoro. Super elastico, Mi si divide a metà. Vabbè. Lasciamo perdere. Però comunque se lo tirate forte si divide a metà. Si è mosso il tavolo. Comunque sì, è super fluffy, appunto. E quindi è testato e sì, è vero quello che c'è scritto. È molto vero. È bellissimo. Io l'ho preso solo giallo, però c'erano un sacco di colori. Io lo adoro. Andiamo ad aprire un'altra cosa che devo aprire insieme a questo. Devo aprire un'altra cosa, quindi la vado a prendere e la apriamo. Comunque non avevo precisato una cosa di quest'altro. È un pochino appiccicoso, però è bellissimo. E niente, apriamo la prossima cosa. È la pasta furba che con la lucina cambia colore. Sto ovunque spargendo pezzettini di giallo, ma va bene. Lasciamo stare. Schifo. Mettiamo lì, vai. Ok, andiamo ad aprirlo. Camaleon Uv. Non capisco. Poi c'è scritto Cica. Della Cica Boom. Ok. C'è questo aggeggino che poi fa venire le formine, che poi vi faccio vedere. Questo è il tappo. È la solita consistenza della pasta magica, un pochino dura, però bellissima, sempre il colore mi piace sempre tantissimo. E niente, accendiamo questa lucina. Comunque è un po' dura come tutte le paste magiche, però è bellissima. Si allunga un sacco come tutte le paste.
Ho detto pasta magica, sì. Scusate, pasta furba, pasta magica, sono praticamente uguali, o almeno appare il mio. Non è la pasta magica, è la pasta furba. Ce l'ho con questa pasta magica, non ci posso fare nulla. Comunque vediamo, lo vado a stendere in questo modo. Aspettate che se no vedete tutto così vicino, però vabbè. Andiamo, che carina, diventa viola. Facciamoci il naso, i capelli. Scusate se sentite delle urla o dei rumori, ma da fuori e da di là ci sono un sacco di rumori. Si è distrutta la mia faccina. Comunque faccio un sacco di puntini così magari si vede. Sono viola. Guardate, viola, un pezzettino viola. Ora andiamo a provare questo. Bisogna pigiarci. Io farò i gatti. No. Andiamo a vedere come fa. Ok. Che carino! È venuto il gattino. Ora proviamo la luna e dopo proviamo la stella. Proviamo la luna. Che carina, luna con le stelle, non si vede molto però c'è. E ora la stella con la scritta Master. Credo che ci sia scritto così. Ecco qui, molto carino, che non si vede nulla ma c'è. A parer mio è bellissimo. Poi vabbè, si spenge la luce. C'erano anche qui tantissimi colori. C'erano quasi tutti che si trasformavano in viola, però va bene lo stesso. E mi piace molto. Lo mettiamo tutto a posto. E chiudiamo. Io direi che fra tutti e due sono magnifici. Magnifici. Io li adoro. Li trovate in edicola a pochi euro. Questo costa 3,99 e questo 3,50. Io per il mio, se devo decidere particolarità questo e vabbè, sufficienza questo, l'adoro. Se devo decidere quale mi piace di più non lo so. Scrivetemi qua sotto nei commenti quale vi piace di più. E niente, il video di oggi si conclude qua. No, stavo riflettendo una cosa. Quale vi piace di più di colore? Perché voi non toccate. Oppure se ce l'avete di più. Se ce l'avete di già. Vabbè. Votate per il colore, invece se ce l'avete di già, quale vi piace di più. O se no per la particolarità, tipo questo, bellissimo. Se si vede qui ovviamente vi piacerà di più questo, almeno. Beh, spero, stavo dicendo sì. Penso. Niente, il video di oggi si conclude qua appunto. Lasciate un bel like se questo video vi è piaciuto. Iscrivetevi al canale e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!